A mio padre Omero, Eneide, Odissea, Dante Lighieri, Leopardi, Pascoli Ricordi di poemi passati, serate trascorsi ascoltando, avventure, leggende Una voce pacata, calda, racconti lontani e vicini, guerre e prigionia Sofferenze e delusioni, amicizie e tradimenti Un uomo, una casa, una donna, dei figli, mio padre, mia madre Lui tace, ci guarda, tace e la vita va Un orologio si ferma, un altro riparte Lui tace, lo guardi Improvvisamente, troppe parole mai dette, troppi silenzi taciuti Perché mai il fragore di un vetro? Perché mai un lampo, un tuono, sei passato in silenzio Solo con un tacito sorriso